Lo vi spiego Come? Ah, forse dovrei darmi la sistemata Beh, in effetti Apri le braccia adesso Fa mi sentire addosso Quando sta luce tramonte il sondo No, raga, la barba non ce la faccio Dicevamo Spesso in Italia avete sentito parlare di casi di mala sanità Dottori che ti lasciano le pinze nella pancia Che ti cucciano per sbagliare le balle tra di loro O che magari ti hanno un potere il piede sbagliato Beh, lì è un problema Ma sapete cosa c'è di peggio di tutto ciò? I dottori ex gamer Ma sì, sì, avete capito bene Dottori ex gamer Non vi è ancora chiaro, eh? Ve lo spiego io Tranquilli, tranquilli La scritta non mi deve mica spaventare Almeno non troppo Dopo aver scoperto che la posizione di un mio dente Era poco conveniente E che dunque doveva essere estratto Fui mandato all'ospedale Dove dopo avermi sucato ben tre provette di sangue Il giorno dopo mi sarei sottoposto all'intervento Beh, la situazione di prima mattina Non è che fosse le più rassicuranti Ma prima che potessi cambiare idea Arrivò il mio turno Allora, cos'è che hai figliolo? Ci pare dente Ok, no problem Eh no, no dottore Un attimo Dovrebbe essere questo in basso E poi Non me la fa l'anestesia? Sarà stata la parola anestesia? Sarà stata magari anche la mia presunzione? Ma il dottore controlla velocemente il suo database E i suoi progressi di gioco Accorgendosi che ancora non era arrivato a quel livello Ma quindi Come risolvere questa imbarazzante situazione? Ma Ma perché operarsi? Sai bimbo Se sbaglio il taglietto Ti paralizzo mezza bocca Ghoul Risposì io Tutto questo per dirvi di non diventare mai dei dottori? Nah Non farei così facilmente di tutta l'erba un fascio Però Ecco Se avete giocato a Surgeon Simulator Magari Scegliete un altro cazzo di mestiere E al contrario di tutte le belle favole Purtroppo qui non abbiamo un letto fine Perché Lo stress e lo scagazzo Per l'intervento Mi hanno fatto venire la febbre Ma nonostante tutto Fortunatamente sono ancora qui A dirvi che ci vediamo sabato 2 agosto A Messina All'Euronics di piazza Cairoli Beh ci sarò io Ci sarà l'ego E ci sarà anche quel gay di Jumpy Tech Quindi nulla Se siete di Messina Vi trovate da quelle parti Prima che io muoia Vi conviene fare un salto a trovarmi Eh sì È proprio il caso di dirlo Tutto bene Fino a quando non ti scippano un rene Ah no non era così